Ciao a tutti ragazzi e bentornati nuovamente sul canale wrestling Continuiamo con Chorus Allora questa avventura fantascientifica sul navicelle spaziali Non dico che è quasi conclusa ma poco ci manca La strada verso il grande profeta si sta aprendo sempre di più Si sta spianando, spianando perché stiamo accoppando un sacco di persone Quindi insomma ecco le stiamo praticamente accoppando uno per uno E ci stiamo avvicinando E niente quindi io ti ho incominciato subito questa nuovissima puntata di Chorus Per vedere che cosa succederà e come si svolgeranno questi nuovi eventi Buona visione Eccoci, tavola da saggezza, entra nimiga Ah lo sta Cioè nel portale spazio Si Wow quanto siamo veloci ragazzi Chi è? Ah si Lo volevo vedere Ah Non lo sapevo Eh no Seconda Non la posso fare Eccola qua Ah Ok Ora si Oh A massa Gagliardo questo I bellegrini Che re Spazio di silva Facoltativo pellegrini Ma io non lo sto Vabbè A lo spazio ce ne andiamo dopo Andiamo da questi pellegrini Se un elder Mi prendo troppo attenzione Se ti insisti Se ti insisti Mazzà Primo posto Quasi Vivo Spazio di silva Spazio di silva Spazio di silva Non si Non ho aspettato Non ci sono Qui Spazio di silva Spazio di silva Aspetta Boh Te muove Riesse d'aiuto Of course Devo mettere ordine Andiamo a mettere ordine va Oh Bene Io già gli stavo andando Ma mia Vi ha niento Mi sono già perso per strada Non capisco cosa dico Ah devo osservare Io già stavo a distruggire tutto Vabbè Quindi abbiamo finito questa cosa Ok Non l'ho ben capito Wow La morte nera I guardiani sacri Nello spazio porto di Silva Che re Pensa che non posso entrare Fammi sciva Oh Oh io Siamo quasi arrivati Super Sonic The Prophet Ecco Good Avviciniamoci I guardiani sacri Non sono nessuno What is your path Pilgrim I am seeking wisdom And find the one who knows your truth Who speaks as your voice Call them Where the song of the void rises Oh Oh Samanoska Scusate E' il canto del vuoto Wow Via Lo scopriamo solo andando Andiamo va A velocità supersonica E' il canto del vuoto Song So You will choose Awan As your voice I thought he died In the rift And this No He was one of those sacred guardians Avvicino all'altare del ritual I can hear the void here Not the void It's the ether's energy Singing the void song Awan Awan will hear it Wherever he is Let us begin Bye Iniziamo All voices Free Eternally connected Hmm Reaching out In chorus Mec The voice Are trapped inside Corruption Clusters And opposite Pillars When we free Each pair They can sing together In harmony Free An I can hear it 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 scusami ah ecco così giusto si vabbè va allora aspetta qua che dobbiamo fare cose fatte veloci dai dai ma se è già ripresa mi vuole dalla stella ah ok si si stiamo freschi qua allora fammi prendere tutti sti cosi allora ok si la vedo difficile ok ok porca valetta oh ok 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 ma troppo veloce cioè si curano troppo veloce ovviamente ahia no eh eh ah forse devo passare a mezzo ah si ah ecco vedi io posso passare a mezzo buono a sapere si arriverò aiuto mi sono perso allora quindi cerchiamo di fare cose fatte veloci qua sia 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 Ma che ho fatto? E come cacchio ho fatto? C'è qualcosa che non cosa? L'ho beccato entrambi Ah perché forse le devo collegare Ah ok Allora te muovi Vediamo Ah Ecco perché Ora si che era una cacchiata C'è a miserio Armonizziamoci È perfetto È una riflessione del coro È una scuola Non lo vedete? I must join in the song now We miss the final pair of voices Who will join you? What did you hear in Mr. Fat Voices? Awan Remember June EW Armonizzati Quello me so armonizza con Awan Aiuto Quindi Si Ho capito Non mi fa Fare quello che devo fare Non so cosa io debba fare Ah ecco You got this This will always be our fight Sister in chorus Ok In the rift You made a promise I need you now You will not accept Awan Please listen Nora You You heard What are you doing? This song It will bind us even in death You made a promise You You Abbandon Your people But you do That's what I do I combatte And I left you My brother Your chorus Your brother Your brother Oh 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 He accepted Interestine I'm a seeker of wisdom And he's my voice And what now Come in Let's meet Allora è vivo Che pensavo fosse di modo N'essenza Vabbè And I'm on my way We're approaching Awan's coordinates He's waiting Ooh Nora I see new purity in you At least Just a little Awan I I Return Ah Gozu So You are going after the prophet I fear this day But I'm ready We see Because see the truth of the prophet Is corruption And many have lost faith in him They long for purity Some even rise up The circle is failing No Not yet The elder Cyrus and his legion enforce order While the people suffer from his corruption and discord But we as seekers must provide wisdom Share it with all people Dov'è io Ciao miseria Come sto giocando Eh ok Punto d'incontro Ok Ok Path of virtues Yes In the canute fields You will be tested beyond the needs of the waking world All this Is your path to wisdom Your way to the tablet I understand You will In chorus Nora In chorus In chorus Ok Quindi mi tocca andare No manco per niente Ando dove va now Awan c'è più Ah volia Trova le tavole Trova le tavole Ma perché ci sta questo ancora Come andò a vedere va Che sto coso qua Si è mezzo a un pallato Allora salviamo prima Perché qua La cosa può essere drammatica La situazia Andiamo a vedere l'incontro del Luogo dell'incidente È Gaillardo comunque lo spazio ragazzi Non mi è affatto dispiaciuto Come l'hanno fatto La resa grafica Oh Ma quello che mi domando E io vado in questo posto Dove sono stata cacciata Con tutta calma E tranquilliti E io vado in questo posto Ok Forza Canvoi cristalli Just explode Highly unlikely But whatever burn those pilgrims Reminds me of psychic totems Quindi Ah mo Mo j'ho sto coso qua Interessante Ahia Ma che te devo trovare Non ho ben capito Come c'entro là dentro Da qua forse Ahia Me so disintegrato Ah follia Qui c'è qualcosa Non riesco a comprenderlo Non riesco a comprenderlo Posso entrare Posso entrare Sì Amati Ancora a te è piaciuto? Ah, ok, sì Ecco, ho visto Sì, vabbè Non è vero? Due a scuola Sì, hai chiesto che l'Elder Siris ha scontato gli abадцati? L'olio delle persone l'Abbiettino ha affidato a loro? Mentre... C'è l'agentamento di perdere l'influenza con molti di loro qui Anche gli abici sono più fede al carattere Che li abiscono le abitudini? bene Forza, l'acqua di prototipo è ancora qui, dove, all'interno. Tutto il traffico è stoppato, si attaccheranno in breve. Se l'acqua usa cristalli cittadini, potrei detectarlo. Ok, sarò vicino a quei gruppi di Pilgrim. Scusate, scannale, Forza. Non è qui. Forza, alcuni luci? Niente ancora. Eh, sarà quello giù in fondo in Culandia. Come per loro? Non di prototipo. Dobbiamo trovarlo in breve. Vediamo l'altra linea di traffico. Scannale, per favore. Oh! Eh! Stanno a massacrare, oh! Stai vicino alla centro. Ok, miseria. Non c'ho capito niente, ma comunque è posto. Non c'è, non c'è. No, attraverlo. Non c'è, per favore. Non c'è. Non c'è. C'è un'acqua. Ma è lungo, devo usare le righti. Starrite è la mia unica chance Quattro, stiamo perdendo Ma che tu vuoi fare? Ma che tu vuoi fare? Ovviamente Nara Ovviamente Nara Provocare un Uprising Per pulire il sistema Il trame sarà ancora rivelazato, ma più più presto che il blu Ma guarda che balurdo E' io mio Ma guarda, usa la nado? Nara, se tu attacchi a Osiris e Agents in the open Ci saranno delle conseguenze Lo so, le persone saranno freddo Tu non importa Lo so, ma se Osiris ha il suo uomo Segui la scia Segui la scia E tu sei pronta per la guerra? Non ancora Ma ho fatto la mia scelta Abbiamo perduto la strada di prototipo Non ancora Posso attunare i miei sensori con lui E' mo' la mappa o che mi dici? C'è, che vuol dire? Non mi ha detto niente Ah Ma va a far bagno, punto Eccolo Eccolo L'uomo L'energia void Lo so dove si è andato Siamo vicino L'uomo di prototipo di prototipo deve essere qui L'uomo di cristalli void Riesonano dentro me Ma che fa? Mi fa fa... Mi torno a giro Indietro Si, no, non mi sembra Eccolo Eccolo Nascosto là dietro a qualcosa Non ti ha visto nessuno eh Eccolo Diciamo il prototipo Seeker Mi scelta Mi Sono già in corris La mia missione è in corris Ma tu Non lo so Non lo so Eccolo Eccolo Diciamo Ma Diciamo We will Keep on We are Unstoppable We shall Prevail Yeah Do Do Stam Stim Balor Chi è? Guarda qua Via farà il nostro eroe Accapendo stanno Devo distruggere sta cacchio E' una vicella super spaziale Oh Oh Kill Them a dentro ci rimane un buesecco ah, siamo fatta oh, siamo fatta oh, siamo fatta ai ya e va va eh, non funziona mai oh, siamo fatta eh, cala Che devo fuggire? Ecco che devo fuggire De corsa Mamma mia Uh La sacca Awan è morto No Giusto Combini sempre i guai, Nara Eh, ma ci ha fatto neanche breve, verrà Inevitable Bene I might check this out Chuuu In realtà l'ho scoperto adesso che basta che uno seleziona la mappa, seleziona qui In automatico, no, non ti c'è porta E' più, ho detto una stupidaccia Bene Bene ragazzi, anche questa puntata di chorus è conclusa Eh, beh Stiamo facendo un sacco di danni Abbiamo incontrato il nostro amico Anhui E diciamo Ci aiuterà poi nella nostra battaglia finale sicuramente Abbiamo sconfitto uno dei profeti Che si è veramente fatto esplodere Eh Con una specie di super arma Noi però siamo scappati per fortuna E non ci ha accoppato Quindi Niente, abbiamo fatto un po' di caccia A me è piaciuto Come sempre Se vi è piaciuto il video mettete un like E ricordatevi soprattutto di iscrivervi al mio canale del wrestling Ciao E alla prossima